Estorsione aggravata dal metodo mafioso, e questa è l'accusa di cui dovranno rispondere a vario titolo le 7 persone arrestate nell'operazione della DIA di Trieste denominata Piano B in mezza Italia. Ruota tutta intorno alla figura di Fabio Gaiatto, 43 anni, imprenditore di Portogruaro, già al centro di altre indagini finanziarie e attualmente per questo detenuto. Sarebbe lui l'uomo a cui alcune consorterie criminali riconducibili al clan Casalesi avrebbero affidato un investimento da 12 milioni di euro. Lui avrebbe allestito un complesso sistema per investire illecitamente i capitali utilizzando diverse società con sede in Croazia, Slovenia e Gran Bretagna, nello stesso tempo coinvolgendo una serie di professionisti e imprenditori croati, alcuni dei quali, non vedendosi ritornare i propri crediti, si sono poi rivolti alle autorità croate che hanno pignorato i conti correnti delle società di Gaiatto, che così si è ritrovato a non poter nemmeno restituire le somme ai sodali del clan Casalesi. Coinvolto anche un personaggio friulano di Udine ma residente a Trieste. Diciamo che abbiamo trovato 42.000 euro in contanti, sono stati sottoposti a sequestro ed era uno degli ideatori di un tentativo di estorsione proposto al Gaiatto, il quale tra le due ipotesi di per rientrare, diciamo, nella disponibilità dei milioni di euro della Camorra, le avevano proposto, diciamo, il piano A era quello di rivolgersi legalmente all'autorità giudiziaria croata, civile, penale, e il piano B invece era quello di coartare, diciamo, la volontà di alcuni soggetti affinché ritirassero le denunce e rinunciassero ai crediti vantati nei confronti del Gaiatto. E questo dalle intercettazioni è venuto fuori praticamente che lui in diretta abbiamo sentito andiamo col piano B, e per quello che abbiamo dato il nome all'operazione come piano B. Nel piano B erano comprese minacce, intimidazioni e varie altre condotte estorsive nei confronti di professionisti e imprenditori italiani e croati. Gli stessi soggetti riconducibili a organizzazioni camorristiche durante tutto il tempo proteggevano Gaiatto anche dalle pressioni dei suoi stessi creditori, arrivando a costringere le vittime, tutte di Pola o istriane, a rinunciare a ingenti crediti o a regalare a Gaiatto beni mobili o immobili, oppure a versare somme sui conti delle società riconducibili al faccendiere di Portogruaro. Arrestati Francesco Salvatore Paolo Iozzino, di origini napoletane ma residente a Resana nel Trevigiano, lo stesso Paolo Gaiatto, Gennaro Celentano, detto Genni, Mario Curtello, detto Mariano, Walter Borriello, Luciano Cardone e Domenico Esposito. Le persone indagate sono in tutto 13.